l'angra che si fa la biava come si dice da noi ciao sindy vai l'angra che devo metterti la sella nei prossimi giorni su tempo ti piace acqua giochi in casa dai il l'angra che devo metterti la sella ai felice ah si è arrivato bravo ah si è arrivato hai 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 dai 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 prendila dai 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 Ehi! Sì! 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 Sui! Sì! Vai, vai! Sai, vai! Sai! La lì! Ais! Sì! Si, lì! Langrà Sì! Ai! vai vai va ciao c'è morte ma grazie ma grazie oh oh toh toh a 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 ciao ciao ragazzi quasi tramonto a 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